URRA! Abbiamo trovato tutti i cuccioli in figura! Il mostra e il racconta Sì! Puoi cominciare! Noi abbiamo portato le scatole La nostra figura preferita è il cubo Proprio come il mio cucciolo cubo! Il mostra e il racconta Non ci andoia mai! Io ho portato le mie palle da bowling La mia figura preferita è la sfera! Proprio come il mio cucciolo sfera! Il mostra e il racconta Non ci andoia mai! Ho portato le mie torte e la carota La mia figura preferita è la piramide Proprio come il mio cucciolo piramide! Il mostra e il racconta Non ci andoia mai! Io ho portato i miei vasi di margherite La mia figura preferita è il cilindro! Proprio come il mio cucciolo cilindro! Il mostra e il racconta Non ci andoia mai! Ho portato i miei cappellini da festa! La mia figura preferita è il cono! Fammi indovinare! Proprio come il tuo cucciolo cono! Sì! Il mostra e il racconta Non ci andoia mai! Ro! Ro!